Ed è buonasera, benvenuti e bentrovati nel nostro salotto pomeridiano, benvenuti a Pomeriggio Special con ospiti special. Iniziamo nel nostro consueto modo, grazie 260.734 volte grazie, grazie sempre, grazie ancora. Insieme, direi in questo periodo 2 volte al giorno perché facciamo il nostro appuntamento quotidiano delle 12 è il nostro appuntamento special del pomeriggio con le nostre eccellenze artistiche. Questo pomeriggio sarà un bellissimo pomeriggio perché avremo con noi due giovanissimi, loro sono conosciuti davvero da tutti perché riescono ad abbracciare tutte le età, loro riescono a conquistare tutti perché nel loro, seppur giovani, ma già nel bell'importante bagaglio artistico-culturale c'è la TV, c'è il teatro, c'è il web. Insomma, sono veramente due ragazzi straordinari, ci piacciono moltissimo. Loro sono Fabrizio e Federico, sono fratelli, loro sono i fratelli Sansone, in arte i Sansoni. Oggi con noi ed Buon eccoli qui. pomeriggio a tutti. Ciao Katiuska, ciao, buon pomeriggio a tutti. Ciao. Ciao, ciao ragazzi. Io inizierei da una frase perché dovete sapere, popolo di Io contro Siciliano, prima di iniziare la diretta, quindi proprio qualche minuto fa, i due, cioè loro sono realmente così, non fanno mica la pace, cioè loro sono Fabrizio e Federico sono realmente nella vita loro sono, perché stavano litigando perché No, ma Federico dico, lasciamo giudicare chi ci sta guardando. Per fare questa diretta ci siamo fermati, insomma, ci siamo parcheggiati e come vedete siamo in macchina, per questo ci siamo dico. parcheggiati, perché se eravamo a casa, chi parcheggia? Grazie, però Federico per trovare un parcheggio ha fatto il giro di mezza Palermo quando c'era invece la possibilità di fermarsi in posti. No, lui è andato a trovare un parcheggio, però ho capito perché è venuto qua, alla fine l'ho capito. Siamo perché? vicini, perché Perché? siamo vicini il Nel mio Teatro cuore. Jolly. Anzi, salutiamo Eh, Giovanni Nanfa, è l'ultimo teatro dove ci siamo esibiti e mannaggia la miseria. Ancora mi sa esatto, che ci vuole un bel po' di tempo per tornare a teatro, però Mi hanno sentiamo, guidato il cuore, mi sono fatto guidare dal sentiamo la cuore. mancanza, quindi per esatto, questo, insomma. esatto. Si sente la mancanza del palcoscenico, è proprio così. Tantissimo, tantissimo. Sì, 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 sì. È la cosa che ci manca di più perché a teatro si riconvertono tutte quelle visualizzazioni, commenti, interazioni, insomma, che facciamo sul web e vengono a vederci fisicamente. Quindi per questo è fondamentale il teatro, sono fondamentali tutte quelle, diciamo, manifestazioni che permettono a noi di toccare con mano e anche al pubblico di vederci con mano, appunto, e fisicamente rispetto a quello che facciamo e quello che vogliamo dire, insomma. Fabrizio e Federico, voi siete un po' anticipatori dei tempi, nel senso che oggi, con quello che stiamo vivendo in questo periodo, molti si sono adeguati ai tempi e quindi hanno iniziato quello che è il rapporto con il mondo del web. Voi in Sì, realtà siete stati anticipatori perché avete fatto esattamente il contrario, nel senso che voi avete iniziato a conquistare fortemente il pubblico proprio dal web e poi, così come tu adesso stavi dicendo, la conquista del pubblico, quindi il fatto di venire lì a certo. vedervi fisicamente. Oggi come vivete, a maggior ragione che invece diventa non più una scelta, ma quasi una costrizione l'utilizzo del web? Noi allora lo viviamo in una maniera particolare perché diciamo che prima della pandemia, chiaramente non sapendo che dovesse esserci una pandemia nel 2020, quando abbiamo fondato il tutto, insomma, fondato i Sansoni e siamo sbarcati sul web, abbiamo utilizzato il web come vetrina, come unica possibilità di esporre i Farci nostri conoscere. contenuti, per farci conoscere. E quindi abbiamo, insomma, utilizzato le dinamiche dei social per riuscire a inserirci e a dimostrare al pubblico che potevamo intrattenerli. Fondamentalmente il nostro obiettivo da sempre è quello, diventare, come dire, come hai detto prima bene tu, liquidi di intrattenimento, liquidi perché riusciamo ad inserirci in
tutte le striature del pubblico, perché poi non è mai facile conquistare tutto il pubblico. In realtà tutto il pubblico non si può conquistare materialmente, perché poi ci sono anche i gusti, e giustamente a uno una cosa ci piace, uno no, ma come è giusto che sia, e quindi la cosa bella a me è non che piace l'amarena, ad esempio, il gelato amarena non mi è mai piaciuto. a me manco, Vabbè. quindi abbiamo trovato Abbiamo una cosa in comune. in comune. Dopo 25 anni ce ne siamo accorti. 25, 26 per te, 26. 28 per me, No, Ragazzi, giovanissimi. Sì, Ma io sì. chiedo per un'amica, Sì. ma voi, fratelli, ma non troppo? Allora, no, assolutamente, ma non troppo. Non esageriamo. Non Cioè, evitiamo, fratelli, cioè, ma non esageriamo, perché questo è il titolo del nostro primo spettacolo con cui abbiamo debuttato nel 2018, nel gennaio 2018. Era uno spettacolo che faceva capire appunto il rapporto fra due fratelli che vogliono essere fratelli, ma non troppo, perché per ovvi motivi, diciamo, non troppo per ovvi motivi. Il motivo sono io, ecco. E il motivo è Federico, cioè l'abbiamo un po' capito tutti in questi anni di pubblicazione, ce ne stiamo rendendo conto piano piano un po' tutti. Io ho provato a dirlo a tutti, adesso lo sanno tutti, ecco, questa è la cosa. In realtà noi siamo andati sul web per questo, soltanto per denunciare che Federico è a più persone possibile. Esatto, è un cretino, è dirlo a tutti. Questo è l'obiettivo mio, esattamente. E ci sto riuscendo. Ma adesso la cosa che conquista in voi è sicuramente questa immediatezza, questa semplicità che avete, ed è bellissimo seguirvi proprio perché il messaggio arriva subito, è chiaro, è immediato, ed è forse questa il grande successo legato al vostro linguaggio, il vostro modo di comunicare, la semplicità. Io sono assolutamente d'accordo con te, perché per quanto... Però lui Federico non mi sembra molto convinto. No, è che non ha capito quello che hai detto, è diverso. C'ho il traduttore qua che mi dice... Ciao, quindi aspetta, lui è un po' indifferito, perché c'ha yes, capito? No, ma in realtà quello che stavo dicendo è che io... Innanzitutto complimenti per la domanda, io questo volevo dire. Federico fa i complimenti della domanda, io sono laureato... E che cosa ti ho chiesto, Federico? Adesso complimenti, cosa ti ho chiesto? Allora, innanzitutto interrogato. Ho un fratello laureato e quindi lasciamo fare lui, per favore, fate parlare mio fratello che è una persona preparata. Almeno questa laurea la usa, non lo voglio denigrare, perché come vedi, nell'equilibrio di questa discussione c'è la chiave di cui parlavi, perché noi ci poniamo sempre l'obiettivo, lo poniamo sempre. Parlavi di semplicità, no? Nell'arrivare a comunicare sempre nel miglior modo possibile quello che vogliamo dire, i messaggi. E come vedi, come si sta configurando adesso, c'è Federico che cerca sempre di deragliare. Esatto, lui è un treno che è pronto sempre a uscire dai binari. Io sono il treno che deraglia. Deragli miei, due, deragli. Come vedete, distinto, i problemi di Federico escono tutti insieme, e io sono lì che piano piano cerco di sistemarli, capito? Ecco, questa è la sintesi. Ma vediamo il servizio. Ma quale servizio? No, ma che è? No, vabbè, è un cretino. Adesso la domanda è per Federico. Federico, prego, avanti. Allora, ci sono dei personaggi, degli attori, degli artisti, delle persone che vi sono state a fianco durante questo vostro percorso di ascesa al successo? Ma io credo che San Gennaro ci abbia tanto aiutato. No, che c'entra un personaggio, che c'entra San Gennaro? No. Ma poi in questo momento proprio San Gennaro, fra l'altro di pochi minuti fa, anzi la notizia che Maradona ci ha lasciati, purtroppo è morto il re del calcio, quindi in questo momento San Gennaro, i napoletani lo stanno invocando per aiutare a Maradona. Scherzi, la nostra madrina artistica è stata Stefania Petix. Lei che ci ha scoperto. Il Big Bang, Stefania Petix.
Forse, se dovessimo... lei che ci ha convinti a cominciare, a me mi ha convinto a sedere sul palco e lui l'ha convinto a lavorare con me. Quindi Stefania è stata... E poi ha convinto nostro padre a far pensare, proprio ha convinto nostro padre che quello che stavo facendo non era una cosa giusta. Poteva essere un lavoro. Poteva essere un lavoro. Quindi Stefania, ecco, lei è la psicologa. Poi un'altra vera. persona decisiva per il nostro cammino è stato Valentino Picone, che ci è stato accanto fin dall'inizio. Fondamentale Valentino, sì, da sempre, praticamente da sempre, dall'inizio. E quindi... Tutta gente del nord comunque. Tutta gente del nord. Ma non per questo, perché poi io compro siciliano, no? È proprio, cioè si capisce, no? Cioè, proprio... Invece volevo far vedere al nostro pubblico di Io Compro Siciliano i Sansone, ciò che viene fuori dai loro messaggi è sempre un messaggio molto bello e molto forte, che è quello poi che rimane. Noi abbiamo voluto in questa giornata, in questo 25 di novembre, che è la giornata contro la violenza sulle donne, dedicare al popolo di Io Compro Siciliano. Questo è un messaggio no alla violenza contro le donne, ed è una dedica che i Sansoni fanno al popolo di Io Compro Siciliano e soprattutto a tutte le donne. Prego in regia Paolo Gatto di mandare questo contributo video da condividere insieme al popolo di Io Compro Siciliano. È un video... Ho sbagliato perché i simboli non valgono niente. Ho sbagliato perché l'uomo e la donna sono la stessa cosa. Ho sbagliato perché tu sei uguale a me come io sono uguale a te. Ho sbagliato perché sono un cretino. Perché mi sono perso nei luoghi comuni. E ho capito il mio errore. Questa volta l'ho capito veramente. Vorrei una seconda possibilità, ma soltanto per dimostrarti che insieme potremmo diventare due persone migliori. Io potrei diventare una persona migliore grazie a te, che sei una donna. E proprio una donna può migliorarmi, ma non perché sei superiore, siamo sullo stesso piano, questo l'ho capito veramente. E soprattutto perché ti amo. Guardate che bellissima dedica, grazie per aver donato questo video a tutto il popolo di Io Compro Siciliano, ma adesso faccio una domanda a lui. E l'amore? L'amore è come un apostrofo rosa fra le parole t'amo, diceva il grande poeta William Shakespeare. Federico, non è pervenuto proprio la domanda, non è pervenuta. No, ma è bello, sentite come risponde. Cioè, io non voglio distruggere risposte così poetiche, così belle. Tra l'altro facciamolo, votiamolo. Come votiamo? Candidiamolo. Ma che candidiamolo? Quando ti sento parlare io ogni volta me ne vado in un altro pianeta. Prego, continua, com'era le parole, l'apostrofo, la virgola, come? La virgola, quale virgola? L'apostrofo. Vabbè, insomma, abbiamo capito, è un modo per non rispondere, vabbè, allora facciamo una cosa. Guarda Katiuska, noi rispondiamo tranquillamente perché diciamo che probabilmente il tempo dei gossip è finito quando, come dire, i social, oggi come oggi, il gossip era una cosa vecchia che si faceva sui giornaletti. Barbara D'Urso. Sì, però io sono di quella fascia, quindi... No, ma infatti con tutto il rispetto, noi però la superiamo, cioè siccome pensiamo che il gossip non sia importante, ecco, no. Ti diciamo che l'amore c'è in questo momento sia per me che per lui, sì. Stiamo bene e quando si sta bene la cosa più importante è la salute. L'importante come diceva è provare Massimo l'amore Troisi. in tutte le sue sfaccettature. Esatto, quindi quando uno prova amore, ecco, se possiamo collegare le cose, quando uno prova amore probabilmente anche se lo porta anche al lavoro, no? Nell'amore di fare determinate cose, specialmente nel nostro caso che il lavoro coincide con la nostra passione. Quindi diciamo che sono cose che poi vanno a combaciare e anche per questo motivo ci piace perché sappiamo che... Vabbè, abbiamo capito che Fabrizio fra i due è il para
fulmine, diciamo così. Ah, sì. Ok. E allora che io ero l'altra parte, era brutto. Lui era il para e io ero quello che rimaneva. No. Preferisco essere fulmine che culo, dico. Questo anch'io, se dovessi scegliere. No, ok, va bene. Ragazzi, invece facciamo una cosa, leggiamo qualche messaggio da parte dei nostri amici che stanno seguendo la diretta. Ecco qua abbiamo Loredana Giuffrida. Oh, i Sansoni, buon pomeriggio per un amico. Sempre per un Sempre amico. per un amico. Sempre Abbiamo Giovanni Mineo, buonasera, siete grandi. Ciao Giovanni, grazie. Abbiamo il nostro amico il Faraone Palermo, ciao caro amico, dice buonasera carissima amica Catiuscuzza e i nostri amici palermitani Fabrizio e Federico, siete troppo forti e di grande spontaneità, mi fanno sempre ridere tanto. Federico soprattutto. Quindi visto Federico. Ha la faccia da parafulmini. Meno male che non l'avete detto davanti a Fabrizio, se no si offende. Allora, c'è questo messaggio da parte di uno dei capi. Giuseppe Giorgiani sta seguendo e dice ciao ragazzi, siete grandi. Grazie. Quindi Giuseppe, complimenti. C'è Deborah Salli che dice complimenti ai fortissimi Sansoni. E a voi di Io Compro Siciliano che promuovete le eccellenze siciliane. Pensare a una collaborazione tra i simpatici Sansoni e Io Compro Siciliano? Questa domanda è subito... Ma assolutamente, allora... anche se già abbiamo con il buon Morici già fatto delle cose, quindi diciamo che si può ampliare, ecco, questa collaborazione. Ci piace. Abbiamo Carmelo Bonpiedi, siete grandi, quindi continuano ad arrivare messaggi per voi. Abbiamo Luisetta Culle che dice bravissimi, mi avete commosso. Probabilmente guardando il video di prima, sì. Che poi è la parte finale di un video più strutturato che si chiama Io non sono maschilista, però trovate su Facebook e che abbiamo realizzato con il patrocinio del Ministero dei Beni Culturali e delle Pari Opportunità, quindi insomma è per noi un grande vanto quel video lì, a prescindere dai risultati, ma poi sapere che siamo stati comunque come dire filtro e anche il mezzo del Ministero per dire determinate cose sull'argomento ci fa sicuramente onore, tanto onore. E noi siamo tanto felici perché continuiamo a parlare di eccellenze siciliane e questo pomeriggio è veramente un pomeriggio special con due ragazzi che per noi rappresentano veramente i ragazzi giovani, questi che hanno tanto da dire, i ragazzi che rappresentano la Sicilia. Ci sono anche ragazzi vecchi? Chiedo per un amico. Chiedo sempre per un amico. Sì, ci sono i ragazzi vecchi. Io, per esempio, sono una ragazza vecchia, cioè, anzi, sono diversamente giovane. Però, diciamo sai, forse per ragazzi vecchi si pensa. Un abbraccio alla freddissima Polonia. Ciao. Ciao Monica. Io qua con 18 gradi sento freddo, chissà là di che siamo con piomino, lui a 18 gradi. Con 18 gradi io mi metto un cappello, chissà là che ci deve. No, comunque Fabrizio e Federico, ma parliamo della Sicilia. Sì. Bello, il nostro cuore, il nostro amore, noi io sono tornato per la Sicilia. Io prima di iniziare i Sansoni io vivevo a Milano, ho vissuto lì per 9 mesi e sono tornato perché a me mancava il punto di riferimento. Tutti mi dicevano a Milano ti manca il mare per il bagno. No, a me mancava un punto di riferimento perché io in Sicilia so che da un lato c'è la montagna e da un lato c'è un mare e mi so muovere, vai verso mare, vai verso montagna. A Milano ero così impazzito che mi ero preso come punto di riferimento un palazzo da San Paolo, da cosa niente da San Paolo, e la piscina comunale. Più la piscina comunale era il mare e il palazzo della banca era la montagna. Per noi senza la nostra Sicilia non ci sappiamo stare, per questo abbiamo deciso infatti di fare base qui e non trasferirci. No, poi il web ci dà la possibilità di creare da qui, di lavorare da qui, e poi se si pensa che la Sicilia è veramente l'Hollywood dell'Italia, no? Dal punto di vista proprio cinematografico, la montagna, le bellezze, tipo... Che cretino, veramente, guarda, è una cosa... normale. Mamma e papà, io so che ci sono insomma alcune cose che vi dicono mamma e papà, come ad esempio, visto che siete ragazzi giovani, per esempio alcuni consigli potrebbero essere: mi raccomando, con i soldini cercate insomma di stare attenti, visto che siete giovani. Invece voi cosa rispondete?
Noi rispondiamo che i soldi vanno e vengono e che quando uno dice i soldi non fanno la felicità e poi uno dice vabbè ma manco i cassi, perché solitamente c'è La risposta, questa sempre il poeta sempre il poeta, diciamo, dell'apostrofo nostro rosa, nonno, il poeta dell'apostrofo rosa, che dice però chi picciolo si sa meglio, cioè, e allora noi per fare una crasi insomma di queste una crasi buonissima con la panna, una crasi con la panna di queste cose, di queste due affermazioni, pensiamo che appunto i soldi vanno e vengono e che per quanto siano importanti poi servono semplicemente anche loro come mezzo per pagare le tasse. per pagare le Tutto tasse, quello intanto sono, perché i soldi quelli poi sono. cioè, i tasse servono proprio tutti, vabbè, ma non è una storia che stiamo raccontando noi. No. Noi siamo probabilmente l'ultima ruota del carro, il carro, la ruota giovane di questo carro, ma paghiamo già i tasse, cioè siamo proprio infilati nel meccanismo perfettamente. Cioè, molti ci hanno detto, ma quando avete capito che siete diventati attori, che è diventato un lavoro? Allora magari la risposta potrebbe essere sì, artisticamente, quando il pubblico no ha risposto, è appena abbiamo cominciato a pagare le tasse ci siamo resi conto che era un e lavoro. lo Stato ha detto ora ci piace come lavoro il Stato. Prima no, non era un lavoro, il web, che cos'è questa cosa? E niente, quindi insomma, volendo giocarci, sì, i soldi sono fondamentali per tantissime cose, però poi lo diventano immediatamente futili quando si fermano davanti all'importanza di tantissimi altri sentimenti che fanno parte, per esempio, Questo delle ve lo chiedevo in narrazioni. realtà, Fabrizio, questo lo chiedevo perché mi piaceva questo gioco legato poi al fatto che c'è sempre un po' anche la parola di mamma, di papà, essendo voi giovani, poi c'è anche quello che dice il nonno, ma soprattutto una cosa importante, volevo posarmi su questo, che voi siete tra quei giovani artisti che decidono di investire sul proprio lavoro. Qui volevo arrivare. Nel senso che voi state facendo un grande lavoro che è quello proprio di cercare di coinvolgere, investire, sperimentare. E questo è poi quello che si chiama crescita, no? Quando si diventa il fatto di sperimentarsi e quindi reinvestire nel proprio lavoro diventa crescita. Volevo proprio poggiarmi Diciamo su che questo. sì, Guarda, allora, siccome la domanda è molto complessa, faccio rispondere Fabrizio. lo sapevo. No, allora, in realtà non è complessa la domanda. Per me sì, Deve essere complessa la risposta, perché quando noi abbiamo deciso di fare questo lavoro, sapevamo che attorno a noi dovevano ruotare delle persone e dei tecnici, magari giovani quanto noi, che ci potevano aiutare per iniziare, per crescere, per imparare, no? è stata una startup a tutti gli effetti. Una startup aziendale a tutti gli effetti, e ci siamo resi conto che nella nostra terra, soprattutto per queste tipologie di lavori, quindi in crescita nuove, non c'era la giusta dignità. Nel senso che spesso e volentieri molte figure non venivano pagate. E allora l'obiettivo nostro è stato quello di lavorare così tanto, chiaramente inizialmente senza fondi, ma noi stessi, cioè noi stessi che eravamo i titolari del progetto, e abbiamo promesso a tutti i ragazzi che lavoravano con noi che un giorno saremmo riusciti a guadagnare tutti da quello che stavamo facendo. Non solo abbiamo mantenuto la promessa in minor tempo rispetto a quello che ci eravamo detti, ma siamo riusciti a pagare tutte le persone che fanno parte delle nostre troupe e dei nostri coinvolgimenti tecnici, che siano a teatro, insomma, o sul web in questo caso, per girare i cortometraggi, webmetraggi come li chiamiamo noi, o comunque i video del fastidio, perché i Chiedo per un amico li giriamo a casa col telefono diciamo, per quello che la pandemia ci ha imposto, però tutti gli altri sono figli di una grande collaborazione, quindi Atom, che è la produzione principale, Giulia Galati, straordinaria, Manfredi Simonetti, nostro fratello, e poi Marco Maria Correnti alla regia in molti video, Tancredi Bua per la coscrittura, tante persone che siamo riusciti a inserire all'interno di questa startup. Quindi se cresciamo noi, crescono anche loro, sia dal punto di vista artistico, ma soprattutto dal punto di vista economico, perché quando un lavoro viene retribuito assume dignità, e da quel momento in poi ognuno di noi è più felice nel farlo. È chiaro che sono due cose distinte e separate, perché quando specialmente dal punto di vista artistico
è difficile mischiare, no? Il lavoro e quindi il lavoro artistico con il lavoro economico, però vedere che qualcuno riconosce l'importanza di quello che stai facendo Assolutamente. ti dà la possibilità di non solo avere soddisfazione per te stesso, perché poi i soldi in sé non sono la soddisfazione Ma che prende i significa soldi. anche rispettare Esatto, ed le essere rispettati. professionalità, Essere assolutamente sì, rispettati. Quindi per noi assolutamente sì. pagare le maestranze che ci hanno aiutato a crescere, a stare con noi, è stato veramente fondamentale e la base del nostro modo di fare le cose nel giro dell'economia, insomma, perché poi quello è fondamentale, che giri l'economia. Federico, la risposta era No, esattamente è proprio quello che avevo in testa, che non ho avuto tempo, mi avete dato tempo di dirlo. Cioè, Fabrizio, sei sempre tu che rispondi per primo, cioè non dai nemmeno il tempo di pensare. Invece Non ne ho leggiamo un colpa attimino io. qualche messaggio perché abbiamo proprio gli ultimissimi minuti e poi, guarda, Ok. Federico, puoi partire nuovamente per andare a cercare un altro parcheggio un po' più avanti. E guardiamo qualche messaggio da parte dei nostri amici che scrivono da casa, Paolo Gatto in regia. Allora abbiamo Ci saluti Como. Giampaolo, saluti da Como, come ci manca la Sicilia. Giampaolo, un abbraccio grande a te. Abbiamo Monica Ci ha che risposto dice: dalla Polonia. mi mancano queste temperature. Ho vissuto a Milano 7 anni, ma in Sicilia ritornerò di sicuro un giorno a mangiare un panino con la milza e un cornetto con il gelato al pistacchio. Ah, la brioche praticamente, Sì, la forse. brioche, vabbè, Con cornetto, brioche lo si il chiama gelato al stessa cosa mangia. pistacchio, buono, ed è proprio vero, è proprio Buonissimo. buono. Abbiamo Vittorio Fuso che dice: ciao ai Sansoni, grazie delle risate. Quindi continuano ad arrivare messaggi per voi. Grazie a te che ci segui. Sono gli ultimi minuti e allora vi dico così, chiedo per un'amica, ma vaccino? Beh, Lo stiamo scaricando, è arrivato al 95%. sì, Da dove lo ora- sopra? Emule, Torrent, da Torrent, quale sito? Da Torrent. sì, sì, sì. No, vabbè, vaccino sì, No, perché è l'unico modo per uscire da questa maledizione del 2020. Fabrizio, in realtà questa volta Federico ha risposto bene, Vero? perché mi riferivo proprio... Finalmente, oh, mica una volta, Cioè, finalmente possiamo chiudere il Federico, collegamento. era proprio questa, perché chiaramente continuiamo a seguirvi e continuiamo veramente a Grazie. tanto divertirci, è veramente stato un piacere conoscervi di presenza. Noi vi seguivamo già, così come tutto il pubblico siciliano e non solo, perché siete arrivati veramente ovunque. Devo dire, se vi fa piacere, perché io ne parlo sempre, che la mia mamma condivide quotidianamente i vostri video sul suo profilo Facebook. Lei praticamente si mette lì tutti i giorni, ce n'è uno pubblicato, quindi sappiate Quanti che anni ha tua mamma? mia mamma ne ha 64. Questa per noi è una soddisfazione tripla, perché la trasversalità del nostro lavoro colpisce dai più piccoli ai più grandi, e questa è una cosa che ci fa veramente tanto piacere, tanto piacere. Saluta la Questo è mamma. vero. Grazie. Proprio oggi, per esempio, ha condiviso il video dell'abbraccio. Torneremo a riabbracciarci. Che bello. E quindi Quel video lì l'abbiamo realizzato con Valentino bellissimo. Picone, che salutiamo, quindi uno dei video per cui andiamo più fieri. Un primo lavoro con Valentino è una cosa che ci emoziona sempre. Bellissimo, bellissimo. Siamo arrivati a chiusura, ragazzi. Vi dico soltanto e vi chiedo l'ultima cosa. Federico, sei pronto? Sì, ci sono. Già stavo pensando al parcheggio io, sì. Fabrizio, Federico, cosa abbiamo pronto lì nascosto di lavoretto pronto per... Ci sono un paio di progetti. Aspetta, non ho scritto cosa dobbiamo rispondere. No, ci sono un paio di progetti che ci vedranno al di fuori dello smartphone, diciamo, ma anche all'interno. C'erano dei progetti che dovevano decollare prima di questo periodo, però data la situazione siamo impossibilitati nel partire. Aspetta, devo finire la sommemoria. In realtà potevamo anche partire durante questo periodo, ma abbiamo evitato e preferito rinviare, insomma, il decollo di questi altri progetti che, se non sono sul web a breve e non sono a teatro,
a breve arriveremo al 1.000.000 di followers su Facebook. Bello obiettivo. Meraviglia. Un grande obiettivo per noi dopo anni di sacrifici e lavoro, e festeggeremo tutti insieme dando delle novità, ma non è ancora il momento, ecco. Esatto. Va bene, ma allora potrei magari, quando ci saranno pronte le novità, avervi nuovamente ospiti? Assolutamente, con piacere, con Assolutamente. grandissimo Perché piacere, con grandissimo piacere. siamo arrivati a chiusura, vi ringrazio per questa bellissima Grazie a voi. mezz'ora, Grazie a te, per Katiuska, grazie. aver condiviso la vostra bravura, il vostro entusiasmo, la vostra simpatia e soprattutto semplicità, che è quella che veramente conquista tutti. Beh, in regia, prima di mandare la sigla, il mio regista Paolo Gatto sa che non possiamo chiudere se non nel nostro consueto modo. Carissimi ospiti, i Sansoni per questo pomeriggio special, ospiti special, e quindi Fabrizio e Federico, potreste avvicinarvi un pochettino al telefono? Ok, adesso dovreste per favore ripetere con me: io compro siciliano. Ci piace! Grazie per essere stati con noi, Sansoni, al pomeriggio special. Ciao, ragazzi. Sigla, Grazie. In bocca al lupo, viva il lupo! Viva il lupo! Ciao! Ciao, sigla!